Ehi, non posso crederci, non mi direi che ti sei qualificato anche tu? Pelato! Ma senti chi parla, ti sei mai guardato allo specchio? Anche tu sei pelato! No, ti sbagli! Chi pensi di prendere in giro? Credi di essere meglio di me perché hai un capello? È sempre meglio di niente! Smettila di dire sciocchezze, non ti rendi conto che ti stai rendendo ridicolo? Questa me la paghi cara! Op, op, op!